C'è una città, il suo mare e la sua gente. C'è una città unica, il suo mare increspato e la sua gente che pesca con barche chiamate gozzi. E una volta l'anno solcano quel mare come cavalli di razza. E i pescatori imbracciano i remi come briglie. E da gladiatori di Nettuno diventano fantini del mare quando partecipano a una specialissima regata chiamata il Palio dei Gozzi. Ma quando c'è il Palio dei Gozzi, le barche invertono la prua con la poppa. Il vogatore di destra impone ritmo e forza, quello di sinistra, posizionato più indietro, segue il ritmo e decide la rotta come un timoniere. Questa volta hanno vinto Saverio Corallo e Vincenzo Tropiano. L'equipaggio della Sole Nascente è stato temibile fin dal soprannome di uno dei due, Spezzaferro. Hanno oltre 70 anni a testa, segno che per vincere questa gara serve forza, ma anche tantissima esperienza. La regata d'onore è il Palio dei Gozzi. Un momento di confronto che misura abilità, strategia e tecnica. I remi sono stretti e lunghi, come lame affondano tra le onde, oggi come ai tempi dei veneziani. Orgoglio, sudore, gioia si confondono e poi alzare al cielo la coppa della vittoria è una grande festa. Una festa che si celebra ancora oggi, ma ha un sapore antico in questa città di mare, autentica, che non smette mai di stupire chi la visita, fra i vicoli o fra le onde, poco importa.